Ouest, le soleil se couche, il arrive à la fin de sa course, et je vois combien ce temps est là, où sur le temps le soleil se couche. C'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de la course. C'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de toute chose. Et voici que la lumière du soir à l'ouest pour moi apparut. Elle manifeste le Fils de l'homme. Et je crois, c'est vrai, je le crois. C'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de la course. C'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de toute chose. Et le règne, c'est la fin de la course. Il faut vaincre, le monde est parti. Attention, quelle heure est-il? Il faut vaincre, le monde est parti. C'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de la course. Oh oui, c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de toute chose. Le règne, c'est la fin de la course. Il faut vaincre, le monde est parti. Attention, quelle heure est-il? Il faut vaincre, le monde est parti. C'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de la course. C'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de toute chose. Oh oui, c'est la fin, c'est la fin, la fin, c'est la fin de la course. Oh oui, c'est la fin, c'est la fin, oh oui, c'est la fin de toute chose. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, ti ringraziamo ancora oggi per questo privilegio, poiché per noi è sempre un privilegio poter venire, stare dinanzi a te, dirti grazie, cantare gli inni, leggere la parola e ascoltarti, rinforzare i nostri cuori, poiché ci è stato detto, leggendo la tua parola, che alla voce del settimo angelo il mistero, tutto il mistero sarà rivelato.
E per questo, Padre, che siamo in gioia, lasciamo l'atmosfera nelle tue mani. Rimani con noi, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Leggeremo nel libro di Deuteronomio, capitolo 25, leggendo dal versetto 5. Se dei fratelli staranno insieme e uno di loro morirà senza lasciare figli, la moglie del defunto non si sposerà fuori con uno straniero. Suo cognato verrà da lei e se la prenderà per moglie, compiendo così verso di lei il suo dovere di cognato. E il primogenito che lei partorirà porterà il nome del fratello defunto, affinché questo nome non sia estinto in Israele. Se quell'uomo non vuole prendere sua cognata, la cognata salirà alla porta dagli anziani e dirà: mio cognato rifiuta di far rivivere in Israele il nome di suo fratello. Egli non vuole compiere verso di me il suo dovere di cognato. Allora gli anziani della sua città lo chiameranno e gli parleranno. Può darsi che egli persista e dica: non voglio prenderla. In questo caso sua cognata gli si avvicinerà in presenza degli anziani, gli leverà il calzare dal piedi, gli spunterà in faccia e dirà: così sarà fatto all'uomo che non vuole ricostruire la casa di suo fratello. La casa di lui sarà chiamata in Israele la casa dello scarso. Amen. Che Dio vi benedica. Amen. Siamo sempre nel libro di Apocalisse. E come l'avevo detto, ho detto che rimarremo un po' su questo libro, e sapendo, come l'ha detto fratello Branham, che quando noi prendiamo una scrittura possiamo passare dalla Genesi, andare in Apocalisse, ritornare ancora in Genesi, arrivare a Deuteronomio, passare per Isaia, perché siamo in un cerchio ed è l'eternità, e l'eternità non ha mai avuto inizio e non avrà mai fine. E quando abbiamo iniziato il libro d'Apocalisse, William Branham ci aveva detto nel macchio della bestia, verso il paragrafo 18, William Branham dirà: ricordatevi, tutta l'Apocalisse è una visione e dei simboli. Tutto questo ha un significato, in modo che dobbiate osservare attentamente che si leggano i profeti, che si veda ciò che significano i simboli, poi ciò si paragona qui per sapere che cosa significano realmente i simboli. Dunque, tutto questo per ricordarvi che quando abbiamo iniziato il libro d'Apocalisse, William Branham ci aveva detto che Apocalisse è un libro è scritto in simbolo. E Branham dice: tutto questo ha un significato. Dunque tutto quello che è scritto nel libro d'Apocalisse ha un significato. E siamo andati, man mano che andiamo avanti, abbiamo preso alcune cose e le abbiamo visto i simboli, che cosa sono. Tutto questo ha un significato, in modo che dobbiate osservare attentamente che si leggano i profeti. Perché quando abbiamo letto le 7 epoche, e William Branham ci ha detto che Giovanni si trovava sull'isola di Patmos, in mezzo ai scorpioni. Per capire che cosa sono i scorpioni siamo andati a leggere il profeta Ezechiele. Ezechiele ci ha fatto capire che in realtà gli scorpioni sono dei uomini, cioè dei fratelli, perché è stato detto al profeta Ezechiele che sei in mezzo agli scorpioni. E quando siamo andati a vedere le persone in cui Ezechiele viveva in quel giorno, abbiamo visto che erano figli di Abramo, che andavano in chiesa, che compravano l'agnello. Sono dei figli di Abramo che andavano nel tempio, che portavano il loro sacrificio, facevano tutto il sacrificio che Mosè aveva prescritto, ma Dio, guardandole, le ha chiamati scorpioni. Dunque sono dei simboli che sono nella Bibbia. E quando siamo andati anche a vedere che cos'è la cenere, William Branham ci ha detto che cos'è la cenere. L'abbiamo letto tante volte. Abbiamo visto
che Branham ci ha detto che cos'è la cenere. E questo qua l'abbiamo scoperto tanto per ricordare alcune cose prima di arrivare al nostro soggetto, perché stiamo parlando del parente redentore nel giorno del giubileo. Perché quando viene il parente redentore, suona il giubileo per proclamare la libertà, affinché tutti possano ritornare nella loro dimora. Ognuno deve ritornare nella sua casa natia. Dunque, quando siamo andati a vedere che cos'è la cenere, perché ci è stato detto in Malachia 4 che noi cammineremo sulla cenere degli empi. E William Branham, quando è venuto, ci ha detto che la cenere degli empi, noi cammineremo sulla cenere degli empi entrando nel millennio. Dunque, quando entriamo nel millennio, già camminiamo sulla cenere degli empi. E quando siamo andati a vedere che cos'è la cenere, William Branham ha preso Malachia capitolo 4 e ha detto, dal paragrafo, nel domande e risposte del 27 maggio 62, dal paragrafo 172, Branham ha preso Malachia 4 e l'ha letto. Perciò che, ora osservate Malachia 4, perciò che ecco, quel giorno viene ardente come un forno, e tutti i superbi e chiunque opera empiamente saranno come stoppia. Il giorno che viene li divamperà, ha detto il Signore degli eserciti, non lascerà loro né radice né ramo. Questo riguarda la tribolazione e la distruzione, vedete che sta arrivando. Ma voi che temete il mio nome, si leverà il sole della giustizia, e la guarigione sarà nelle sue ali, la venuta del Signore. E voi uscirete come? Voi uscirete e salterete a guisa di vitelli di stalla. Quello è come uscire sui pascoli, uscire fuori. Calpesterete gli empi, perciò che saranno come cenere sotto la pianta dei vostri piedi. Nel giorno che io opererò, ha detto il Signore degli eserciti. Paragrafo 113. In altro modo, i giusti, ritornando con Cristo sulla terra, calpesteranno le ceneri. Quando vedete queste persone altezose, arroganti, che disprezzano, indiscrete e tuttavia che dichiarano di essere cristiani, non sono altro che cenere. Ecco tutto. Ecco quello che dice la scrittura. Dunque la cenere sono delle persone, gli scorpioni sono delle persone. Quando voi, dunque, per ricordarvi che Apocalisse è un libro di simbolo, e abbiamo visto che il nostro fratello Giovanni aveva attraversato le 7 epoche della Chiesa. E quando Giovanni ha finito di attraversare le 7 epoche della Chiesa, Giovanni fu rapito. E quando Giovanni è stato rapito, abbiamo visto in Apocalisse capitolo 4 che una porta fu aperta nel cielo. E quando siamo andati a vedere quella porta, abbiamo visto che non è la porta fisica che abbiamo nelle nostre case, ma William Branham ci dirà è che ogni lettore della Bibbia sa che la porta è Gesù. E noi sappiamo che Gesù non è nient'altro che la parola. Dunque una porta fu aperta nella parola, cioè la parola fu rivelata. Perché una porta fu aperta nel cielo. E la porta e il cielo sono la stessa cosa. Perché Branham ci dirà che il cielo consiste nella parola, la porta è sempre la parola. Dunque una porta fu aperta nel cielo e è stato detto a Giovanni, ora sali qua su e io ti farò vedere le cose che sono e che devono essere. E quando Giovanni è arrivato su, è lì che Giovanni ha visto il mistero del trono, perché nelle epoche Giovanni non poteva capire il mistero del trono, perché nelle epoche abbiamo avuto il tempo di sognare o come la parola non mi viene, di presumere. Abbiamo avuto il tempo di presumere nelle epoche. Le cose non erano reali. Come dice qui il profeta,
nell'opuscolo l'Iddio potente svelato davanti a noi. Branham dice, paragrafo 94, abbiamo avuto un giorno d'oscurità, abbiamo avuto luce sufficienti nei riformatori, eccetera, per produrre chiese e denominazioni, e unirsi a loro e venire dentro e baciare i bambini e sposare i vecchi e seppellire i morti, eccetera, e vivere nella chiesa. Ecco quello che è stato fatto, perché andavamo in chiesa, un pastore veniva e ci interpretava la parola. Come mi piace sempre raccontarlo, quando mia madre aveva letto Giovanni 14, dove è scritto che nella casa di mio padre ci sono molte dimore, mia madre mi diceva che quando andava in cielo Dio gli darà una piccola stanza dove si riposerà. Pensava realmente che c'erano delle stanze, perché è detto nella casa di mio padre ci sono molte dimore. Gesù ha detto, io vado a costruirvi una dimora e poi verrò a prendervi affinché là dove sono potete essere anche voi. E è stato interpretato nelle epoche che sono come delle case di mattoni. La gente lo credeva così. Ma quando noi abbiamo ricevuto Malachia 4, Malachia 4 ci dirà no, non sono case in mattoni, ma Gesù stava parlando dei corpi, la nuova Gerusalemme. Gesù stava parlando dei corpi, la nuova Gerusalemme. Ecco la dimora che Gesù è andato a costruire. Non ne sono delle case di mattoni che stiamo aspettando che verranno così fisicamente. E se voi siete lettori di William Marion Branham e leggete bene gli opuscoli, se voi andate a leggere la futura dimora, William Branham dirà che Giovanni Battista aveva visto la nuova Gerusalemme scendere come una colomba. Giovanni Battista aveva visto la nuova Gerusalemme scendere una colomba e posarsi sulla terra che si chiamava Gesù. E Branham dirà che la nuova Gerusalemme, anche Daniele l'ha visto come la pietra che si è staccata. Quando Giovanni l'Apostolo l'ha visto sull'isola di Patmos, l'ha chiamato la sposa di Cristo. È sempre Giovanni Battista l'ha visto come una colomba, dunque non è una casa in mattone, ma sono dei corpi, le nostre teofanie, che scendono sulla terra. Dunque, ma nelle epoche la cosa non è stata chiara. E per questo che Branham ha detto, abbiamo avuto un giorno di oscurità. Nelle epoche è la notte. Abbiamo avuto un giorno di oscurità, sono nell'opuscolo di Dio potente svelato davanti a noi. Abbiamo avuto un giorno di oscurità, abbiamo avuto luce sufficienti nei riformatori. Lutero è un riformatore. Quando Lutero era venuto, Lutero che cosa ha fatto? Ha protestato contro la Chiesa Cattolica, ma più di così non è andato avanti. Poi è venuto Wesley, ha portato la santificazione, ma più di così non è andato avanti. I pentecostali sono venuti, ci hanno detto che dobbiamo parlare in lingua. È bello, è stato un momento glorioso nel regno, nel cammino della Chiesa, ma non era perfetto. Abbiamo avuto un giorno di oscurità, abbiamo avuto luce sufficienti nei riformatori, eccetera, per produrre chiese, e abbiamo aperto le chiese. Malachia 4, Apocalisse 10, abbiamo avuto le chiese, abbiamo aperto le chiese, Tabernacolo di Roma, Tabernacolo di Acquata, Tabernacolo di Piacenza, Tabernacolo dappertutto. Va bene, abbiamo avuto per produrre chiese e denominazioni e unirsi a loro e venire dentro, baciare i bambini, sposare i vecchi e seppellire i morti, eccetera, e vivere nella chiesa. Ecco quello che è stato fatto fino qui. Ma al tempo della sera vi sarà luce. E gli disse, al tempo della sera, e nessuna scrittura può essere infranta. Dunque, ma al tempo della sera ci sarà luce sulla scrittura, affinché possiamo vedere chiaro. Non sarà più a presumere, perché vi sto portando, quando Giovanni
e fu portato, ha visto il trono. E quando abbiamo parlato del trono abbiamo detto, come non presumiamo più, sappiamo che il trono non è una sedia, ma il trono è un uomo. Abbiamo parlato dell'albero della vita, abbiamo detto che non sono alberi fisici, che sono lì che vediamo con gli occhi, ma abbiamo scoperto che gli alberi sono dei uomini, cioè sono dei fratelli, che sono l'albero della vita. Perché voi non potete mangiare l'albero della vita finché, William Branham dice, l'albero della vita viene mangiato solo quando si fa carne. Dunque, quando il figlio dell'uomo, l'albero della vita, si fa carne, allora lo mangiamo. È per questo che mangiamo il corpo e beviamo il sangue del figlio dell'uomo, cioè la parola e il sangue, la vita e la stimolazione della rivelazione. Dunque il trono abbiamo visto che non è una sedia, ma è un uomo. Abbiamo parlato dei 4 esseri viventi e abbiamo visto che là c'era il leone. Siamo andati nel libro dei numeri, abbiamo visto come Mosè aveva stabilito tutto e abbiamo visto che in realtà ognuno di noi, che siamo il trono di Dio, intorno a noi dobbiamo avere la faccia del leone, dunque avere la bravura del leone, avere il sacrificio del vitello, avere l'intelligenza dell'uomo e la profondità dell'aquila. Dunque tutte queste cose qua devono essere intorno alla sposa di Cristo e individualmente ognuno deve avere queste cose qua. E poi abbiamo visto che Giovanni, quando era là, l'anziano aveva gridato per chiamare il parente redentore. È lì che mi sono fermato, perché a un certo momento possiamo prendere la Bibbia e leggere Apocalisse capitolo 5. In Apocalisse capitolo 5, dal versetto 1, vidi nella destra di colui che sedeva sul trono un libro scritto di dentro e di fuori, sigillato con 7 sigilli. E vidi un angelo potente che gridava a gran voce: chi è degno di aprire il libro e di sciogliere i sigilli? Ma nessuno, né in cielo, né sulla terra, né sotto la terra, poteva aprire il libro né guardarlo. Io piangevo molto perché non si era trovato nessuno che fosse degno di aprire il libro e di guardarlo. Ma uno degli anziani mi disse: non piangere, ecco il leone della tribù di Giuda, la radice di Davide, ha vinto per aprire il libro e i suoi 7 sigilli. Poi vidi in mezzo al trono alle 4 creature viventi e in mezzo agli anziani un agnello in piedi, come immolato, e aveva 7 corna e 7 occhi, che sono i 7 spiriti di Dio. Dunque, quando il parente redentore fu chiamato, Giovanni ha detto: non c'è nessuno. E Branham dirà: non è che non c'è qualcuno, perché Giovanni lui non ha visto nessuno che sia degno nella razza umana, perché tutta la razza umana aveva peccato. Ma gli angeli erano degni, ma qua si sta chiedendo il parente redentore, un parente stretto. Non si sta chiedendo qualsiasi persona, perché gli angeli non hanno mai peccato, Gabriele non ha peccato, Michele non ha peccato, ma non potevano redimere l'uomo perché gli angeli non sono della razza umana, non fanno parte della razza di Dio. Perché quando Dio creava gli angeli, non ha detto facciamo gli angeli alla nostra immagine, ma ha detto facciamo l'uomo. È l'uomo che è fatto all'immagine di Dio, ma gli angeli no. Sto leggendo le scritture. Dunque, ci voleva il parente redentore che sia un uomo. E Paolo, abbiamo letto, possiamo prendere qualcosa qui, sempre nel libro degli Ebrei, Ebrei capitolo 2 che abbiamo letto l'altra volta.
Leggiamo dal versetto 11. Sia colui che santifica, sia quelli che sono santificati, provengono tutti da uno. Dunque sia Gesù che noi proveniamo tutti dalla stessa fonte. Non è che lui viene da una fonte e noi no. Proveniamo dalla stessa fonte. La Bibbia dice sia colui che santifica, sia quelli che sono santificati provengono tutti da uno. Per questo egli non si vergogna di chiamarli fratelli, dicendo: annuncerò il tuo nome ai miei fratelli, in mezzo all'assemblea canterò la tua lode. E di nuovo io metterò la mia fiducia in lui e inoltre e con me i miei figli che Dio mi ha dati. Poiché dunque i figli hanno in comune sangue e carne, egli pure vi ha similmente partecipato per distruggere con la sua morte colui che aveva il potere della morte, cioè il diavolo, e liberare tutti quelli dal timore della morte erano tenuti schiavi per tutta la loro vita. Versetto 17. Perciò egli doveva diventare simile ai suoi fratelli in ogni cosa. Per poter redimerci, per poter salvare la razza di Adamo, Dio doveva diventare un uomo come noi. Perché il parente redentore deve essere un uomo. Perciò egli doveva diventare simile ai suoi fratelli, perché noi siamo diventati carne e sangue, anche lui deve diventare carne e sangue. Perciò egli doveva diventare simile ai suoi fratelli in ogni cosa, per essere un misericordio e fedele sommo sacerdote nelle cose che riguardano Dio, per compiere l'espiazione dei peccati del popolo. Infatti, poiché egli stesso ha sofferto la tentazione, può venire in aiuto di quelli che sono tentati. Dunque, quando il parente redentore fu chiamato, chiunque non può essere parente redentore. Ce n'è solo uno che può essere redentore e quella persona non doveva avere peccato. Quella persona non doveva mai peccare. Ma quando si è guardato sulla terra non c'era nessuno. Leggete l'opuscolo, la breccia tra le 7 epoche e i sigilli. Branham dirà: c'è Gabriele, c'è Michaele, ma non sono della razza, non sono allo stesso livello della razza umana. Loro non hanno mai peccato, ma qui si è chiesto un parente redentore, qualcuno che è stretto, che è vicino. E Dio solo poteva esserlo, perché l'unico che non ha mai peccato era Dio stesso. Ma essendo spirito, non poteva fare la redenzione all'uomo. Per salvare l'uomo doveva diventare come uno come noi. E per quello che Paolo dice: perciò egli doveva diventare simile ai suoi fratelli in ogni cosa. Dunque egli doveva essere simile, egli doveva partecipare al sangue, doveva diventare come noi, essere tentato come noi, attraversare ogni cosa come noi, per essere un vero parente redentore. E quando l'anziano aveva chiamato il parente redentore, Giovanni si è messo a piangere perché non c'era nessuno. Ma a un certo momento l'anziano gli ha detto: non piangere, Giovanni, perché c'è il leone della tribù di Giuda che ha vinto per poter redimere. Che cosa significa la redenzione? La redenzione è che la cosa era qui e si è spostato e voi lo dovete riportare al suo posto. E di riportare la cosa al suo posto iniziale. E noi sapevamo che l'uomo aveva lasciato il suo posto iniziale e Gesù, Dio, doveva riportare l'uomo al suo posto. E sappiamo che il nostro padre Adamo aveva venduto la razza umana. La razza umana è stata venduta
E per questo che sto insistendo molto sul libro di Deuteronomio e Levitico. Perché è Deuteronomio che abbiamo letto poco fa. Che cosa ci è detto? Lo possiamo rileggere nel libro di Deuteronomio. Sto parlando del parente redentore. Versetto 5 dal Deuteronomio 25. Se dei fratelli staranno insieme e uno di loro morirà senza lasciare figli, la moglie del defunto non si sposerà fuori con uno straniero, suo cognato verrà da lei e se la prenderà per moglie, compiendo così verso di lei il suo dovere di cognato, e il primogenito che lei partorirà porterà il nome del fratello defunto affinché questo nome non sia estinto in Israele. Ecco la legge di Dio. La legge dice che se un uomo muore, e voi vi ricordate, se voi siete lettori della Bibbia, oggi leggiamo un po' la Bibbia, prendiamo nel libro della Genesi e vi faccio vedere qualcosa che è successo anche con Giuda. Giuda 38, leggiamo questa storia. Leggiamo un po' tutto. In quel tempo Giuda si separò dai suoi fratelli e andò a stare da un uomo di Adulam di nome Kira. La Giuda vide la figlia di un cananeo di nome Sua, se la prese e si unì a lei, e la concepì e partorì un figlio che egli chiamò Er. Poi ella concepì di nuovo e partorì un figlio che chiamò Odan. Partorì ancora un figlio e lo chiamò Sela. Giuda era accessibile quando ella lo partorì. Giuda prese per suo primogenito una moglie che si chiamava Tamar. Dunque Giuda è andato a sposarsi e ha fatto dei figli. E il primogenito di Giuda si chiamava Er. E Er si è sposato a una ragazza che si chiamava Tamar. Qui seguite bene come Dio ci sta scrivendo la storia della redenzione. Ok? Che cosa è successo? Giuda prese per Er, che era il suo primogenito. Er è il primogenito di Giuda. E si è sposato con una ragazza che si chiama Tamar. Giuda, versetto 6 di Genesi 38. Giuda prese per suo primogenito una moglie che si chiamava Tamar. Ma primogenito di Giuda, era perverso agli occhi del Signore e il Signore lo fece morire. Era un perverso. Allora Dio l'ha fatto morire. Dio l'ha ucciso. E Dio uccide i perversi. Se siete perversi, Dio vi ucciderà. Magari fisicamente voi starete bene, ma spiritualmente siete già morti. Dunque i perversi, Dio li uccide. Ok? Ma il primogenito di Giuda era perverso agli occhi del Signore e il Signore lo fece morire. Allora Giuda disse a Onan, secondo la legge di Dio, che è Deuteronomio, che abbiamo letto, il fratello di che si chiama Onan, doveva sposare Tamar. Seguitemi bene. Come è morto, perché la legge che cosa dice, poi riprenderemo quella scrittura, perché noi rimarremo un po' sul parente redentore per far uscire tutta la gloria della redenzione che Dio aveva stabilito. Che cosa dice quella legge che Dio aveva stabilito? Perché questa legge, oggi queste cose qua non succedono più, ma una volta succedeva, ai tempi dei nostri padri pure in Africa, dappertutto succedeva. Che cos'è? Tu sei un primogenito, supponiamo, qui abbiamo il primogenito che si chiama che è morto, aveva una moglie, la moglie si chiamava Tamar.
ecco che lui è morto. È morto. È morto. Ma aveva un fratello che si chiama Onan. Onan, come è morto, non aveva lasciato figli. Se non ha lasciato figli, ciò significa che il nome di questo uomo non esiste più, perché è morto. Non so se mi seguite. Se tu, un uomo, non lascia figli, il suo nome è cancellato dalla terra. E Dio non vuole che sia così. Dio vuole che il nome di questo uomo rimane. Allora la legge di Dio dice, come non ha potuto avere figli, il suo fratello, che si chiama Onan, doveva sposare Tamar, perché Tamar era la moglie di Mi seguite? E allora Onan doveva sposare la moglie di e il primo figlio che nascerà da questa unione, perché se Onan sposa Tamar e che hanno figli, il figlio non si chiamerà del nome di Onan, ma gli devono dare il nome di Mi seguite? Affinché questo nome non sparisce dalla terra. Ecco la legge di Dio. Ecco la legge che Dio aveva stabilito, che si doveva rispettare. E se voi vi ricordate, secondo questa legge, tanto per uscire un po', un giorno i farisei o i sadducei sono venuti a trovare Gesù. Hanno detto che c'erano 7 fratelli che hanno sposato tutti la stessa donna e nessuno ha avuto figli. Non so se vi ricordate di questa storia. Ok, è da questa legge che è uscita questa dottrina, bella dottrina che cercheremo di spapaiare tutto. Tutto quello che è scritto nella Bibbia è scritto affinché oggi noi le possiamo prendere per gioire. Ok? Allora, come è morto è stato detto a Onan di sposare Tamar affinché Tamar possa avere un figlio che si può chiamare del nome del suo primo marito. Ma che cosa è successo? Leggiamo la storia. Leggiamo la storia. È una bella storia. Siamo al versetto, leggiamo ancora dal versetto 6. Giuda prese per suo primogenito, una moglie che si chiamava Tamar. Ma primogenito di Giuda, era perverso agli occhi del Signore, dunque è un malvagio. Era perverso agli occhi del Signore e il Signore lo fece morire. Allora Giuda disse a Onan, va dalla moglie di tuo fratello, prenditela in moglie come cognato e suscita una discendenza a tuo fratello. Vedete un po' la legge di Dio? Ok? Onan, sapendo che questi discendenti non sarebbero stati suoi, quando si accostava alla moglie di suo fratello, faceva in modo di impedire il concepimento per non dare discendenti al fratello. Ciò che egli faceva dispiacque al Signore, il quale fece morire anche lui. Dunque, quando arrivava il momento, affinché lui poteva lasciare il suo seme in Tamar, affinché Tamar possa avere un figlio, buttava il seme fuori. Allora quello che fece fa arrabbiare il Signore e Dio l'ha ucciso. Perché lui Onan ha pensato, se questo bambino nasce, non porterà il mio nome, ma porterà il nome di mio fratello defunto. Mi seguite? E tutto questo ha quello che ha a che fare con la legge della redenzione. Perché il nostro primo parente, Adamo, era caduto. Ma il nome di Adamo non deve essere cancellato. Dunque, il suo fratello, abbiamo letto poco fa nel libro di Ebrei capitolo 2, che la Bibbia dice che Gesù è il nostro fratello, che veniamo dalla stessa fonte. È chiaro?
Allora, che cosa è successo? Leggiamo un po' quella bella storia, anche se non finisco il mio altro cosa. Onan, versetto 9, da Genesi 38. Onan, sapendo che quei discendenti non sarebbero stati suoi, quando si accostava alla moglie di suo fratello, faceva in modo di impedire il concepimento per non dare discendenze a suo fratello. Perché il bambino che nascerà doveva chiamarsi il nome di non doveva portare il nome di Onan. E questo lui non lo vuole. Non vuole. Allora Dio l'ha ucciso. E tutte le volte che voi andate contro la parola di Dio, la morte entra nel campo. Amen. L'incredulità porta alla morte. Finché voi andate contro la parola profetica, notate che questa legge esisteva prima che Mosè venisse a metterlo nel libro di Deuteronomio. Perché Giuda ha vissuto prima di Mosè. Onan, sapendo che quei discendenti non sarebbero stati suoi, quando si accostava alla moglie di suo fratello, faceva in modo di impedire il concepimento per non dare discendenze a suo fratello. Quando Gesù era morto alla croce, non era per il suo stesso interesse, ma è perché la razza di Adamo ritornasse a diventare padrone della terra. È morto affinché il nome di Adamo rimane in eterno. Mi seguite? Ok. E leggiamo ancora un po'. Versetto 10. Ciò che faceva dispiacque al Signore, il quale fece morire anche lui. Allora Giuda disse a Tamar, sua nuora, rimani vedova in casa di tuo padre, finché Sela mio figlio sia cresciuto, perché diceva, badiamo che anche egli non muoia come i suoi fratelli. E Tamar se ne andò e abitò a casa di suo padre. Passarono molti giorni e la figlia di sua, moglie di Giuda, morì, e dopo che Giuda si fu consolato salì da quelli che tossavano le sue pecore a Timà. C'era con lui il suo amico Kira la Dulamita. Tamar ne fu informata. Le dissero, ecco tuo suocero sale a Timà a tossare le sue pecore. Allora, vedete, Giuda aveva 3 maschi. Mi seguite? Il primo era morto. Era morto. E Onan ha sposato Tamar. Onan pure è morto. Ora l'ultimo come si chiama? Ora il nome lo... Sela, si chiama Sela. Dunque ne aveva 3, Sela. Secondo la legge, Sela doveva prendere Tamar. È chiaro? Mi seguite tutti oggi? Lui doveva prendere Tamar. Ma che cosa ha fatto Giuda? Giuda ha detto, ma se già il mio primo figlio è morto, il secondo è morto, se gli do anche il terzo, morirà. Allora non gli darò il mio terzo figlio. E Tamar è rimasta vedova a casa di suo padre. Ma lei doveva avere una discendenza, affinché il nome di suo primo marito non sparisce dalla terra. Allora che cosa ha fatto Tamar? Tamar ha saputo che Giuda stesso, Giuda doveva venire nel villaggio in cui abitava Tamar, e Tamar l'ha saputo. E cosa ha fatto Tamar? Tamar si è vestita come una prostituta. Leggiamo la storia, poi mi fermerò e lo svilupperemo la prossima volta.
Versetto 12 di Genesi 38. Passarono molti giorni e la figlia di sua moglie di Giuda morì, e dopo che Giuda si fu consolato, salì da quelli che tossavano le sue pecore a Timna. C'era con lui il suo amico Kira l'Adulamita. Tamar ne fu informata. Tamar ha saputo che Giuda stava venendo nel villaggio dove abitava lei. Le dissero: ecco, tuo suocero sale a Timna a tossare le sue pecore. Allora ella si tolse le vesti da vedova, si coprì d'un velo, se ne avvolse tutta e si mise seduta alla porta di Enaim, che è sulla via di Timna. Infatti aveva visto che Sela era cresciuto e tuttavia lei non gli era stata data per moglie. Come Giuda lo vide, la prese per una prostituta perché ella aveva il viso coperto. Dunque Tamar, sapendo che il suo suocero stava venendo là, Tamar ha tolto il suo vestito da vedovo. Dunque la sua vera natura, Tamar non è una prostituta, ma ha tolto il vestito di una buona persona e si è vestito da prostituta. Dunque la prima natura di Tamar non è una prostituta, ma si è vestita come una prostituta. E per questo che vi dicevo l'altra volta, che quando la Rahab andava nelle discoteche, tutte le prostitute pensavano che avevano le stesse origini come Rahab, ma non avevano la stessa origine. Rahab stava giocando un ruolo, come Tamar qui. Tamar non è una prostituta, ma si è vestita come una prostituta, e Giuda l'ha preso come una prostituta e è andato da lei. E quando Giuda è andato con Tamar, Tamar è rimasta incinta. Ma come si devono pagare la prostituta, Giuda non aveva soldi per pagare la prostituta. Allora che cosa aveva chiesto Tamar? Leggiamo la storia. Leggiamo. Allora, versetto 14. Ella si tolse le vesti da vedova, si coprì di un velo, se ne avvolse tutta e si mise seduta alla porta di Enaim, che è sulla via di Timna. Infatti aveva visto che Sela era cresciuto e tuttavia lei non gli è stata data in moglie. Come Giuda la vide, la prese per una prostituta, perché ella aveva il viso coperto, ha coperto il suo viso vero non è stato visto. Tutto questo ha un significato nella parola di Dio, perché il mio profeta mi ha detto che tutto quello che è scritto nella testimonianza è scritto affinché gli occhi unti lo possano vedere. Stiamo raccontando la storia della redenzione. Il ladro alla croce non è mai stato un ladro, perché è un ladro fisicamente. Voi potete dire ma è un ladro, ma nel regno di Dio non è un ladro, ha giocato solo un ruolo, è un ruolo che fa parte del ruolo che lui doveva fare sulla terra. Leggeremo tante cose su quella cosa di parente redentore. Come Giuda la vide, la prese per una prostituta perché ella aveva il viso coperto. Avvicinatosi a lei sulla via, le disse: lasciami venire da te. Infatti non sapeva che quella fosse sua nuora. Giuda non sapeva che quella donna che era seduta lì facendo la prostituta era la moglie di suo primo figlio. Giuda non lo sapeva. Il padre non lo sapeva. Il padre non sapeva. Giuda, il leone della tribù di Giuda, Giuda stesso, non sapeva che quella donna, il padre di non sapeva che quella donna era la moglie di suo figlio. L'ha preso per una prostituta. Avvicinandosi a lei sulla via, le disse: lasciami venire da te. Infatti non sapeva che quella fosse sua nuora. Non sapeva che quella fosse sua nuora. È andato con la moglie di suo stesso figlio.
Lei rispose, che mi darei per venire da me? Lei voleva essere pagata, voleva un prezzo, voleva qualcosa, perché una prostituta si devono pagare. Ha detto, che cosa mi pagherai? Ma Giuda non sapeva che quella donna era la moglie di suo figlio, perché si è coperto alla faccia. Si è vestita come una prostituta, ma lei non è una prostituta. Stiamo parlando della storia della redenzione. È per questo che William Branham dirà che quando noi non possiamo più predicare la giustificazione come l'ha predicato Lutero. Perché la giustificazione che cos'è? Secondo Lutero, credi e tu sarai salvato. Ma quando noi predichiamo la giustificazione che cos'è? Un'indagine è stata fatta e hanno scoperto che io, tutto quello che hanno detto che ho fatto, non l'ho mai fatto. Ecco la vera giustificazione. Un'indagine è stata fatta e il ladro alla croce non ha mai rubato. Hanno fatto l'indagine. Ho detto, ma ti perdono. Mi perdoni che cosa? Io non l'ho mai fatto. Che cosa mi perdonerai? Non ho mai rubato. Non ho mai peccato. Leggiamo un po' questa storia. Versetto 16. Avvicinatosi a lei sulla via, le disse, lasciami venire da te. Infatti non sapeva che quella fosse sua nuora. Giuda non sapeva che stava andando da sua stessa nuora, la moglie di suo figlio. Non lo sapeva. Il padre non lo sapeva. Questa è una bella storia. Non sapeva che quella fosse sua nuora. Lei rispose, che mi darai per venire da me? Egli gli disse, ti manderò un capretto del mio gregge. Ti manderò un agnello. Ti manderò un agnello, ha detto. Ti manderò un capretto dal mio gregge. E lei disse, mi darai un pegno finché tu me lo abbia mandato. Tu mi devi lasciare un pegno, una garanzia. Perché l'agnello tu non ce l'hai in mano ora. L'agnello tu non ce l'hai in mano. Che cosa mi prova? Che se io vado con te, tu mi manderai l'agnello dopo. Lasciami una garanzia, qualcosa che posso tenere su di me finché tu mi mandi l'agnello. Quando tu mi manderai l'agnello, io ti ridarò la tua garanzia. È quello che aveva chiesto la nuora. La nuora voleva una garanzia. Lui gli ha promesso un agnello. Ha detto va bene, io l'agnello va bene. Ma l'agnello non ce l'hai ora in mano. Dammi una garanzia. Che cosa prova? Che tu manderai l'agnello. Allora il padre ha detto, facciamo i ticket cinese. Una parte di me rimarrà con te e una parte tua rimarrà con me finché, se io non ti vengo a trovare, non sarò completo. Anche tu non sarai completo. Un patto è stato fatto. Che cosa prova? Se io scendo là e divento peccatore, se io cado nel peccato, che cosa prova che tu mi verrai a cercare nella profondità del peccato? Quale garanzia mi darai? Ha detto allora facciamo i ticket cinesi, strappiamo i ticket in due, strappiamo in due. Se io non ti trovo, io non sono completo. Non so se mi seguite. Un pegno è stato fatto, una riunione è stato fatto nella gloria. Che cosa prova? Che se io cado nel peccato, se io vado nella profondità del peccato, tu mi verrai a cercare. Se io lascio la gloria che avevo qua e scendo nel peccato, nell'abisso, che cosa prova che tu mi manderai mi venire a cercare affinché io ritorno nella mia posizione iniziale? Allora ha detto, va bene, facciamo il ticket cinese. Parleremo anche del ticket cinese. Allora, egli disse, mi piace questa storia, avvicinatosi a lei sulla via, le disse, lasciami venire da te. Infatti non sapeva che quella fosse sua nuora. Il padre non sapeva che quella ragazza, Tamar, non sapeva che era Tamar, perché Tamar ha cambiato forma. La Chiesa ha cambiato forma. La Chiesa ha messo il vestito di prostituta. La Chiesa è diventata come la donna samaritana, una prostituta, ma non era una prostituta, era un ruolo.
per poter ritornare a casa, per ritornare a casa. Dice, avvicinatosi a lei, le disse, lasciami venire da te. Infatti non sapeva che quella fosse sua nuora. Lei rispose, che mi darai per venire da me? Egli gli disse, ti manderò un capretto del mio gregge. E lei disse, ha detto, ti manderò un capretto, un agnello. Oh, è bello, gli ha promesso un agnello. Questa storia lo dobbiamo rimandare a prima della fondazione del mondo. È lì che è stato giocato tutto. Che cosa prova? Che tu scenderai per morire, perché la legge che è stabilita, che il peccatore muore. No, io ho provveduto un agnello. Allora, che cosa mi prova? Che tu verrai a morire per me, e affinché io ritorno. Allora facciamo un patto. Avvicinatosi a lei, le disse, sono al versetto 16, lasciami venire da te. Infatti non sapeva che quella fosse sua nuora. Lei rispose, che mi darei per venire da me? Versetto 17. Egli le disse, ti manderò un capretto del mio gregge. E lei, per avere garanzia di avere l'agnello, ha detto, che mi darei? E lei disse, mi darai un pegno, dunque una garanzia. Finché tu me lo abbia mandato, tu mi darai una garanzia. Egli disse, che pegno ti darò? Che cosa vuoi come garanzia? L'altra risposte, il tuo sigillo, voglio il tuo sigillo, il tuo cordone e il bastone che hai in mano. Ah, lui ha chiesto il suo sigillo, il cordone che gli serve, perché il cordone sapete che quando all'antica, quando uno si veste, il cordone lo prende per legare il vestito qua, alla ranca. Ha detto, voglio anche quel cordone. Il cordone lo usa il sacrificatore, non il giudice. Perché quando voi andate a leggere l'Apocalisse 1, il cordone si è spostato dalla ranca per venire sul petto. Ha detto, dammi il tuo cordone, il cordone rimane qua. E dammi anche il tuo bastone, il bastone gli serve per comando. O sappiamo che il sigillo che cos'è? Lo Spirito Santo. Mi devi dare il tuo bastone di comando, mi devi dare il cordone e il tuo sigillo. Quella donna, la Chiesa conosceva il mistero. Dunque non è che stiamo scoprendo qualcosa qui ora. Tutto l'avevamo prima della fondazione del mondo. Solo che un po' di oscurità ci ha lasciato traballare, ma dopo che il settimo angelo è passato e che i misteri sono rivelati, ogni cosa è diventato chiaro per noi. Leggiamo un po' questa storia, ancora. Egli dice, che pegno ti darò? Leggiamo il versetto 17. Spero che quelli là che amano la parola di Dio possano trovare tante belle cose in questa storia. Egli gli disse, ti manderò un capretto del mio gregge. E lei, mi darai un pegno finché tu me lo abbia mandato? Egli disse, che pegno ti darò? L'altra rispose, il tuo sigillo, il tuo cordone e il tuo bastone che hai in mano. Egli gli diede, andò da lei e la rimase incinta di lui. Dunque, lui ha dato tutto. Lui ha dato il cordone, il sigillo e il bastone. Abbiamo detto che il cordone serve per legare il vestito alla ranca. Nei tempi antichi sono i sacrificatori che legano qui alla ranca. Il sigillo di qualcuno è che è il sigillo, sappiamo che il sigillo è lo Spirito Santo. E i bastoni di comando, la verga di ferro. E la sposa ha preso tutto questo. Dunque tutto il comando, tutto quello che il padre aveva, ce l'aveva la sposa. E Giuda è rimasto vuoto. Non aveva più niente. Il padre non aveva più niente. Il sigillo, il cordone, il bastone sono passati dalla parte della sposa. Solo per avere quella donna. Pensava di andare da una prostituta. Per avere quella donna
ha dato tutto quello che aveva promesso un capretto, la donna voleva una garanzia e lui gli ha dato il sigillo, il bastone e il cordone. Sappiamo, vi ricordo che il cordone serve per legare qui alla ranca il vestito del sacrificatore. Dunque, tutto quello che il sacerdozio, il giudizio, il bastone, la verga di ferro, il sigillo, ce l'aveva Tamar. È rimasto vuoto Giuda, è andato vuoto, non aveva più nessuna autorità. Tutta l'autorità è passata nelle mani di Tamar. Ma lui non lo sapeva. È andato così e pensava che aveva fatto un bel affare. Leggiamo ancora un po' questa storia. Che pegno ti darò? Versetto 18, l'altra risposta, il tuo sigillo, il tuo cordone, il bastone che hai in mano. E lui gli diede e andò da lei ed ella rimase incinta di lui. Allora Tamar si alzò e se ne andò, si tolse il velo e si rimise le vesti da vedova. Dopo che Tamar è rimasta incinta da suo suocero, che cosa ha fatto? Si è tolto il vestito da prostituta, perché lei non è una prostituta, ha solo giocato quello ruolo per un tempo. Come la donna samaritana, come lo sono stato anche io, come lo sei stato anche te. Hai fatto quello ruolo, ma non è la tua vera natura. Si è tolto ancora la natura di prostituta e ha ripreso la sua vera natura. La Bibbia dice, Giuda, Tamar si alzò, versetto 19, allora Tamar si alzò, se ne andò, si tolse il velo e si rimise le vesti da vedova. Giuda mandò il capretto per mezzo del suo amico l'Adulamita, al fine di ritirare il pegno dalle mani di quella donna, ma egli non la trovò. E interrogò la gente del luogo dicendo, dove è quella prostituta che stava in Naim sulla via? Quelli risposero, qui non c'è stata nessuna prostituta. Gli hanno detto che in quel paese, nella Nuova Gerusalemme, in quella città, non c'è una prostituta. Perché è scritto fuori le prostitute. Le prostitute non stanno lì. I cani non stanno lì. In questa città non c'è mai stata una prostituta. Non esiste. Ah, è vero? Ok. Qui non c'è stata nessuna prostituta. Non è mai esistita qui. Non sono mai stato un ladro. Tutto quello che mi avete detto, quello ha fatto, mai fatto, non esiste. E versetto 22. Egli se ne tornò da Giuda e gli disse, non l'ho trovata e per di più la gente del luogo mi ha detto, qui non c'è stata nessuna prostituta. Giuda disse, si tenga pure il pegno e non esponiamoci agli schemi. Ecco, io ho mandato questo capretto e tu non l'hai trovato. Ha mandato l'agnello, ma non ha trovato la donna. Perché la donna aveva qualcosa che è più grande dell'agnello. Aveva il pegno, aveva il sigillo, aveva il cordone e aveva anche il bastone di comando. Circa 3 mesi dopo 3 mesi, cioè dopo la giustificazione, la santificazione e il battesimo dello Spirito Santo, vennero a dire a Giuda, Tamar tua nuora si è prostituta e per di più eccola incinta in seguito alla sua prostituzione. Giuda dice, portatelo fuori e si è bruciata. Ora il giudizio doveva cadere su di lei, perché ha fatto la prostituzione. Ok. Mentre la portavano fuori, mandò a dire a suo suocero, sono incinta dell'uomo al quale appartengono queste cose. E disse, riconosci, ti prego, di chi siano queste sigillo, questo cordone e questo bastone? Giuda le riconosce e disse, è più giusta di me, perché non l'ho data a mio figlio Sela ed egli non ebbe più relazione con lei. Quando venne il tempo in cui doveva partorire, ecco che Tamar aveva in grembo 2 gemelli. Dunque, poi, per vedere che ora la Chiesa è rimasta incinta dal Padre. E la Chiesa era coperta. E aveva il sigillo, il bastone di comando e aveva anche il cordone. Aveva tutto. Il cordone, dunque,
È per questo che la Chiesa è stata aveva già l'espiazione. Aveva già l'espiazione. Aveva il bastone di comando, aveva il sigillo, aveva tutto. Ma tutte queste cose qua non le sapevamo. Stavamo là a girare. Oh, peccato. Un pastore si mette su dietro il pulpito per gridare su di te come un bambino. E tu, oh, pastore sì, pastore mio sposo, pastore perdo. No, non è così, fratello. Svegliati. Allora, leggiamo qualcosa qui per concludere. L'Iddio potente è svelato davanti a noi. Il Vecchio Testamento, al Testamento aveva detto che lui sarebbe stato espresso. Allora tutti quelli che erano redimibili lo credettero. Tutti quelli che erano redimibili lo credettero, poiché erano i pensieri di Dio. Tutti quelli che erano redimibili, non sono tutti che sono redimibili. Egli non è morto, egli è morto solo per la razza di Adamo, affinché il nome di Adamo rimane. Il parente redentore era morto solo per la razza di Adamo. Allora tutti quelli che erano redimibili lo credettero, poiché erano i pensieri di Dio. Se voi siete redimibili, allora eravate i pensieri di Dio. Al principio gli attributi di lui furono fatti cane e redimibile e furono riportati a Dio. A quanti lo ricevettero, egli ha dato loro il potere di diventare figli di Dio, perché erano redimibili. Essi erano fin dall'inizio nell'espressione. Se potessimo fermarci qui un momento, se fosse possibile, e pensassi stasera al messaggio dell'ora, i pensieri espressi di Geova. Il messaggio dell'ora sono i pensieri espressi di Geova. È per questo che tutti non lo credono. L'altra volta ho visto un predicatore che gridava: dobbiamo avere lo Spirito Santo. Lo Spirito Santo, dopo l'apertura dei sigilli, non è più lo Spirito Santo prima dell'apertura dei sigilli. Dopo l'apertura del settimo sigillo, che cos'è lo Spirito Santo? Secondo William Marion Branham, dopo l'apertura del settimo sigillo, lo Spirito Santo è di avere una comprensione chiara del piano della redenzione. Non è parlare in lingua, non è saltare, e tanto William Branham ci dirà che oggi il battesimo dello Spirito Santo è senza sensazione. Come Maria ha avuto il bambino senza sensazione, perché l'angelo gli ha detto: Maria, tu avrai un figlio. Ha detto: io non ho mai conosciuto uomo, non ho mai avuto sensazione. Sì, è un bambino che nascerà senza sensazione, senza gridare, senza saltare. E Branham dice qui: se potessimo fermarci qui un momento, se fosse possibile, e pensassi stasera al messaggio dell'ora, i pensieri espressi di Dio. Il messaggio dell'ora sono i pensieri espressi di Dio, di Geova. Prima della fondazione del mondo ci è detto: i nostri nomi furono messi sul libro della vita dell'agnello. Allora possiamo vedere i due lati, come ho detto prima, perché uno è strano per l'altro, deve essere in quel modo. Lo è sempre stato in quel modo e sarà sempre in quel modo. Egli è la parola e la parola è stata fatta carne e abita fra noi. Dunque il parente redentore è uno di noi. Giuda, invece di mandare il terzo figlio, è andato lui stesso con Tamar. E il bambino che è nato non è nient'altro che Giuda stesso. È sempre Giuda che è nato. E quella chiesa non poteva essere giudicata perché aveva già tutto. Aveva il sigillo di Dio, aveva il pegno, aveva tutto. Non c'era nessuna condannazione. Tanto quando sono venuto per cercare la prostituta, hanno detto: qui in questo paese non ne abbiamo mai avuto di prostitute. Perché nella Nuova Gerusalemme
I residenti della Nuova Gerusalemme non sono prostitute, non sono cani, ma è fuori che ci sono delle prostitute, è fuori che ci sono i cani, è fuori che ci sono i ladri. Ma la Nuova Gerusalemme, venite a cercare la prostituta Rahab non ha mai peccato, ma Zaccheo non ha mai peccato, Franco non ha mai peccato, no, non ha mai peccato. Perché? Perché nel regno, nella Nuova Gerusalemme, la sua natura non ha mai peccato. Che Dio vi benedica. A ogni giorno lungo il mio cammino, quale gioia sono nella sua mano. Sì, Gesù è sempre a me vicino, non temo, egli è mio sovrano. Del futuro non sono ansioso, con suo amore e mi conforta ognuno. Nelle prove trovo in lui riposo, nelle lotte sono vincito. È Gesù la guida che conduce sul sentiero che porta verso il cielo. Egli è la mia forza e la mia luce, la sua grazia non verrà mai mai. Per te non aver timore, negli affanni io ti sosterrò. Abbi fede nel tuo Redentore, nuova forza e grazia ti darò. È Gesù la guida che conduce sul sentiero che porta verso il cielo. Egli è la mia forza e la mia luce, la sua grazia non verrà mai mai. Mi ripete non aver timore, negli affanni io ti sosterrò. Abbi fede nel tuo Redentore, nuova forza e grazia ti darò. Sì, Padre, ti ringraziamo per la tua grazia eterna che tu hai disposto su di noi. Grazie per la tua parola, grazie per la gioia che tu ci procuri, Padre. Lasciamo il resto nelle tue mani, Signore Gesù Cristo. Rimani con noi nel nome di Gesù Cristo. Amen.